Bravo, King 6, il bersaglio è in zona, intercetti. Bravo, King 6, il riso è in zona, intercetti. Bravo, King 6, il riso è in zona, intercetti. Bravo, King 6, il riso è in zona, intercetti. Bravo, King 6, il riso è in zona, intercetti. Bravo, King 6, il riso è in zona, intercetti. Bravo, King 6, il riso è in zona, intercetti. Bravo, King 6, il riso è in zona, intercetti. Bravo, King 6, il riso è in zona. Bravo, King 6, il riso è in zona, intercetti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.